Un saluto a tutti ragazzi, benvenuti e bentornati sul mio canale da Michele e ben ritrovati per questo nuovo appuntamento e con il nuovo pacco della mitica Ford Gran Torino di Starsky Hutch, un modello in scala 1:8, edizione Hachette, all'interno 3 numeri, 76, 77 e 78. Ricordo che per il completamento di questo modello sono necessarie 120 uscite. Intanto ringrazio tutti i miei iscritti, grazie ragazzi, grazie perché siete voi la vita del canale. Alle persone che mi guardano ma non si iscrivono, sempre che ne abbiano piacere, iscrivetevi al canale, attivate la campanella, sarete così aggiornati su ogni mio nuovo video pubblicato. Date anche un'occhiata alla playlist dove potrete trovare altri modelli e non soltanto di auto. E infine, se ci fosse qualcuno interessato al montaggio del proprio modello, mi contatti privatamente. Grazie. Forza ragazzi, che sto arrivando a 5.000 iscritti, ce ne mancano ancora un po', però piano piano spero di anche non solo arrivarci ma di superarli. Allora, adesso vi faccio vedere sommariamente quelli che sono i contenuti di questi 3 fascicoli. Quando poi andrò ad eseguire il montaggio scenderò più nello specifico. Questo pezzo è in metallo, anche questo, che sono le piastre per la cerniera della portiera sinistra. Questo in plastica per lo specchietto. E qui ci danno 2 opzioni. Ecco qui, se mettere questo pezzo rosso oppure come quello che abbiamo appena visto, cromato. Lo specchietto adesivo. Allora, scusatemi, sto leggendo i 2 specchietti qui, il riferimento. Ok, questa anche in metallo. Infatti abbiamo le 2 opzioni degli specchietti che vi dico che sono in metallo. Eccolo, vi presento l'irruento mio gatto tigrato che compie, anzi ha compiuto già 3 anni il mese scorso, agosto. Grazie amore. Si chiama Michelangelo, un gatto tigrato europeo, e il mio amore, il mio fratellino, che ormai prontamente è parte integrante del canale. Grazie a tutti quelli che lo salutano. Contraccambio io per voi. Eccolo qua amore mio, adesso devo levare un po' di cose perché tu sicuramente non le rendi migliori se me le danneggi. Allora, stavo guardando, ecco qua, vi stavo appunto dicendo che i 2 specchietti sono in metallo lucidato a specchio, e quello che abbiamo rettangolare ma poi montato su questo, come vi ho detto, è un'opzione. Ma cosa vedo qua? Aspettate un attimo, adesso sono curioso e devo guardare. Questa mi sembra una calamita, quella che vedete circolare più scura, ma possibile? Devo vedere. Se mi si attacca la vite è una calamita. No, non è una calamita.
Però che è strano che abbiano fatto quel bordino intorno, quel collarino scuro. Va bene. Comunque trovo molto importante che ci abbiano dato l'opzione di poter montare sia lo specchietto cromato, che io trovo che sia molto bello, perché in certe aspettate, perché qui, ecco qua, in certe uscite dei film, in certi episodi era rosso e in certi episodi era cromato, quindi sta a noi poi scegliere. Abbiamo poi 5 serie di viti, eccole qui, 3 sono da avvitare nella plastica, queste, e altre 2, eccole qui, che sono da avvitare nel metallo. Bene, abbiamo anche una molla, e questa è una molla del sistema di apertura della portiera. Amore, mettiti qua. Mettiti qua, grazie. Ecco lampeggiante, mi hai covato il lampeggiante, non lo vedevo più. Qui ovviamente abbiamo le fasi del montaggio e questo è il risultato finale. Io trovo che sia molto bello anche il particolare cromato, perché si sposa bene con la maniglia e il nottolino della portiera. Però, ripeto, ci hanno dato la possibilità appunto di scegliere e ognuno di voi soggettivamente sceglierà quello che gradirà di più. Passiamo adesso all'uscita numero 77. Alla fine, se avete piacere, restate con me, perché prendo tutto quello che ho montato fino all'uscita numero 75 e poi ci salutiamo. Ovviamente seguiranno successivamente i montaggi di queste parti che vi sto facendo vedere adesso. Mi complimento ancora con Hachette, ovviamente sono del tutto ironico, che ci fa pagare anche il secondo raccoglitore. Se non sbaglio il primo in omaggio, il secondo ce lo fa pagare. Comunque, indipendentemente da questo, cosa serve un raccoglitore se i fascicoli ci arrivano distrutti? Vabbè. Questa è la terza parte del montaggio portiera sinistra. Andremo a montare il pannello, i fregi, i supporti del braccio, il bracciolo, la maniglia interna, il comando degli alzacristalli elettrici, bottone di guarnizione e dei calcomania Gran Torino. Ciao amore. Ecco qua. Una forbice, plastica, anche questa. Ma almeno Michelangelo parlami, rispondimi, miagola, canta come tanti gatti che vedo nei video YouTube, fammi guadagnare un po' di soldi.
Almeno mi guardano più persone. Vuoi fare qualcosa, amore? Eh? Riposo assoluto. Ecco qui una è data di ricambio, le due decalcomanie. Attenzione a questo che finché non lo monteremo certamente è delicato, che è il particolare che poi andremo a mettere qui. Guardate ma che belli questi particolari. Qui andremo a mettere la decalcomania appena vista, pannello interno in plastica, ecco qui, e anche questo numero possiamo metterlo da parte, che l'abbiamo visto. Ci rimane l'ultimo. C'è anche una serie di viti AP da avvitare nella plastica. Numero 78. Guardate i fascicoli, guardate. È una totale mancanza di rispetto verso le persone che pagano con soldi che non sono fallati come queste cose che arrivano, E non è giusto. Cioè, siete capaci di mettere un cartoncino, altrimenti non ce li fate neanche avere i fascicoli, ci fate uno sconto sulla collezione, visto che ha un costo farli, lo capisco, però quando vi arrivano così non ha veramente alcun senso di mettere un raccoglitore. Questa è la quarta parte della portiera appunto sinistra. Guarnizione cromata della portiera sinistra in plastica. Dove vai? Fare danno? Madonna. Scusate la pausa, ma ha rischiato di farmi rimbalzare la portiera per terra. Michelangelo. Allora, questo invece è il pulsante della serratura, che è in plastica. Una serie di viti AP da avvitare nella plastica. Stavo pensando che sicuramente farò soltanto un video per tutti i tre componenti contenuti, le tre fasi contenute appunto nei tre fascicoli, perché a differenza del primo che c'è un po' da montare, il numero 70, fatemi leggere, 76, il 77 e il 78 sono montaggi molto semplici. Questo poi ce lo fa mettere così. Ecco qua. Guardate alla fine che bell'aspetto che ha il pannello interno della portiera anteriore sinistra. Con la prossima uscita, dove ci vengono sempre poi spedite 3 uscite per noi abbonati, quindi avremo la 79, la numero 80 e l'81, e ne mancheranno ancora 39 alla fine della collezione, ma non ci sono problemi, non si ha fretta, prima arrivano, prima bisogna pagarle. Per chi come me ha più collezioni, proprio perché ho il canale, oltre che mi piace il modello che magari sto facendo, avere un po' più di respiro non è certo una brutta cosa. Bene ragazzi, adesso metto un momento pausa e prendo quello che
vi avevo promesso che vi avrei fatto vedere. Cominciamo con questo, che è il pezzo più grande in assoluto. Questa è una macchina che alla fine peserà una decina, almeno 10 kg, e se non li pesa ci mancherà veramente poco. Vi faccio vedere un po' di immagini così. È inutile che vi commenti perché le immagini parlano da sole. Qui sotto il serbatoio c'è il pulsante dove c'è il vano batterie, e appena lo attivo si accende la luce interna abitacolo, questa. Oh, scusatemi, questa, eccola, che è quella che poi si spegne. E io, come più volte ho sottolineato, dicendo che Hachette qui veramente si è superata, perché guardate, luce interno abitacolo, eccola qui che è accesa. Questi sono i due particolari poi che grazie a questa leva ecco questa, e ce n'è anche un altro che adesso vi faccio vedere, perché uno è per la portiera sinistra, che è questo, e una per la portiera destra. Quando noi andremo a chiudere le portiere, come nelle macchine vere, uno solo non basta, chiudo l'altro e si spegne la luce. Guardate che spettacolo, bellissimo. Poi abbiamo l'accensione qui della luce, guardate, non so se riesco a farvela vedere, proprio sul cruscotto, grazie a questo pulsante, ecco lì, questo qui, retroilluminazione del cruscotto, che è bellissima. Considerate che adesso ci sono le luci del cubo box e dell'anello luminoso, al buio è bellissima. Trovo molto scadente questa decalcomania, non mi piace, però tra l'altro qua devo sostituirla perché è un po' danneggiata, ne abbiamo due quindi nessun problema. E poi guardate, qua abbiamo altri due pulsanti a sinistra della radio, uno è fisso, l'altro è il clacson, come potete sentire, e l'altro alla sua destra, vediamo se riesco a inquadrarvelo, così vi faccio vedere anche la radio di bordo. Ecco, come vi ho fatto vedere appena adesso e sentire, questo è il clacson, e questo invece è l'accensione. Sentite che spettacolo. Qui la radio di bordo, qui abbiamo il cassetto interno, eccolo qui, che si dovrebbe aprire anche di più, vediamo, va bene, non voglio sforzarlo ma si apre di più, poi con calma andrò a vedere meglio. Qui abbiamo la leva delle marce che è mobile
ma puramente estetica. E poi abbiamo sotto l'ultimo pedale a sinistra, quello più largo, che guardate le luci rosse, che è il pedale dello stop. Avete visto? Ruota di scorta, tutta in metallo, interno vellutato. Sedili in gomma. Tappetini in gomma, posteriori e anteriori. Qui abbiamo l'altro lato del motore. Vi faccio soltanto dare una guardata anche alla parte sotto. Ecco qui. Fili dei freni. Albero di trasmissione in metallo che ruota sul suo asse. Ammortizzatori funzionanti sia avanti che dietro. E questo è il portabatterie del quale vi parlavo prima, con il suo interruttore generale per l'accensione dell'alimentazione alle varie funzioni che ha e che avete sentito questo splendido modello. Guardate qui il particolare, questo pistone qua sopra, quando vado ad ammortizzare, come entra all'interno, come la macchina vera, bellissimo. Mi rimane da farvi vedere il lampeggiante, che volendo si può rendere anche attivo. Parafango anteriore sinistro, tutto in metallo. La freccia sarà funzionante grazie a un LED. La scritta Gran Torino in rilievo. La portiera dove andremo a lavorare e a completare con le uscite che abbiamo appena visto. E questo bellissimo musetto dove 6 LED poi permetteranno l'accensione di tutte queste luci che abbiamo. Un primo piano della targa. Lo stemma e la scritta Ford. Ecco qui. Bene ragazzi, io vi ringrazio del vostro tempo, un abbraccio a voi e un saluto a tutti i vostri cari più cari. Seguitemi, perché sapete che il canale di Michele non si occupa del solo montaggio, ma cerca di trovare delle soluzioni
sia per migliorarvi il montaggio, quindi rendervelo più semplice, e dove possibile anche cercare di evitare possibili danni. Bene, ci vediamo al prossimo video, vi saluto nuovamente e vi ringrazio davvero con tutto il cuore nuovamente per tutto il tempo che mi dedicate. Ciao ragazzi!